I girasoli Storditi dal sole di un tramonto insolente Chinano il capo riarsi Al gioco fugace di un altro giorno che muore Come anime inquiete in balia di una sorta raminga Oscillano dubbiosi fra i meandri di un purgatorio Che impone tiranna e spiazione Si piegano ma non si rassegnano Al crepuscolo che cala ogni sera Ed inseguono seducenti chimere per i dì che verranno Anch'io vorrei tornare a schiudermi alle lusinghe della vita Come quelle corolle dorate Sprezzanti delle ferite che fanno sanguinare i loro petali Nell'altalenante quotidiano dondolio Con l'esuberante linfa della terra Energia cosmica di resurrezione Come il grigio di un'umanità sofferente e confusa Vincenti affrontano In perenne simbiosi col tempo Il sottile malessere Dell'esistenza Dell'esistenza Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.